Tutto bene in famiglia? Oh, mi scusa qua la fermata, no? Un'imprescindibile destino Che dici? Niente Dove voglia di questa? Tu pagassi tutti! Che cosa fa a te? Ho bisogno di qualcuno che mi senti, voglio fare il box Voglio dire alcune Qua non ti metti in forma Qui la forma o te la sfornano o con la sua mia madre Non ti metti a bambararti un girato, no? Ti metti ai due occhiali in fila E chi ha questa? E' facile così, eh? Chi ha questa? E' anche ste vendite! Eh, vabbè, a tre gli porto tutte e due le rate, va bene? A tre ti porti i bufi, altro che le rate Facciamo così, fago tutto io Però in cambio tu mi senti pugilato Perché in fondo c'è questo Un po' di muro ce l'hai pure tu Prima te dici di sei e chi stai a controllare? Qui sono, sei bellissimo, qui sono Non di cazzare, voglio valentare Tietro, guardati A corpo te stai naghiato questo Te stai vestito, pensa a sfogliare Ma vedo tutto inclinato Eh, tutto inclinato, è proprio il mondo che sei inclinato Tre le tre giorni, ora spunti a posi sul padre come il capello Ma chi ma ci ha ammannato qui? Ma chi ma ci ha ammannato qui? Grazie a tutti